Mi stai accanto e tu mi subisci anche se non sai Ridere dei tuoi difetti dimmi che mi ascolti Anche quando sei tra gente che non sa E ti confonde tu te ne stai Lì seduto ad ascoltare il tempo Papi! Papi! Dov'è l'armoccio di Valentino che mi hai comprato? Dov'è l'armoccio? Dov'è l'armoccio di Valentino? Sì! Grazie a tutti.